la speranza un tocco lieve una domanda appena sussurrata dove sei? non rispondo anzi fingo di non sentire c'è tanta gente qui oggi troppa questo chiacchiericcio rumoroso indecifrabile mi disturba mi confonde il mio pensiero vola via ma io non lo lascio andare fuggo con lui mi astraggo da questo presente quasi inutile per immergermi nei miei ricordi c'è un luogo segreto in me inaccessibile a tutto e a tutti dove mi ritrovo e trovo pace simile a un tempio è questo luogo dove passato il presente si intrecciano gioia e dolore si fondono regalandomi ancora emozioni di vita tanti miei sogni come aquiloni hanno volato felici nel cielo anche se qualcuno si è perso sfuggendo alla mia mano che ne tendeva il filo per perdersi nei meandri della vita ah come vorrei tornare al tempo dove per essere felice mi bastava solo il calore del sole sulla pelle il profumo della primavera nell'aria e il sorriso della gioventù che mi circondava sono felice tra questi ricordi e non voglio tornare indietro ma poi sento ancora quel tocco quella voce che sussurra torna con fatica mi scuoto e obbedisco fosse solo per conoscere chi mi parla non vedo nessuno ma sento accanto a me una presenza forte sincera amica che mi sussurra ancora resta qui insieme a noi altri aquiloni voleranno e la tua mano tenderà ancora il filo della vita